benvenuti a formentera io sono bello alcolisti anonimi non sono caffone ci spariamo le cose la capirosca è il mio pane quotidiano o le diste? non o le diste? o trope diste? vamos io sono un pilota io sono una rotta noi stiamo bene io di più viva l'amore l'ho lasciato io pepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepepe giorni. Vado al blanco con gli occhialoni. Sclero di ciaci. Sono una birra. L'elefante e la farfalla. Ho dormito troppo troppo. Ho il fisico. Marti dammi il 555. Modelle ragazze belle come stelle. Ho il sonno leggero. Il gavettone è una questione di principio. Ti regalerei una stella. Sballati. Ho scassato la formentera. Mi sveglio subito se mi toccate. Il lattante. L'urlo. Ue bellezza mia. Non sono una signora. Vado al blanco senza maglioncino. Il cielo stellato ci rivela il cammino. Carmine 1.3. Vi giuro che è vivo. Non sei Shakira. La donna di casa. La donna da puzza. Ui attenzione mua. Il diablo rosso. In gavettoni ui trust. Sei un virus. nascondino con i motorini. Il mercato nero degli occhiali. Ciaro ragazzi grazie della bellissima vacanza. Vamo.